Spero che tutto il Veneto, via via le amministrazioni pubbliche accolgano questo progetto, che è un progetto di cittadinanza responsabile, e noi metteremo a disposizione dei cittadini il nostro ufficio anagrafe per tutte le informazioni e le possibilità che ci sono nel donare tessuti, organi, sangue, midollo osseo. Sono molto contento che in questi mesi molti studenti delle nostre scuole di Abano abbiano voluto fare l'esperienza di donare il midollo osseo, che è importantissimo per salvare vite umane, altri per donare il sangue, quindi credo che questo sia un processo culturale che un'amministrazione ha l'onere e soprattutto la responsabilità di far partire e di rafforzare nel corso dei prossimi mesi. E credo che i risultati stanno venendo. Sono contento della collaborazione con l'ADMO, con l'Avis, perché sono associazioni senza le quali tutto questo non sarebbe possibile. Quindi credo che questo binomio amministrazioni comunali e associazioni di volontariato sia una